Signori! Saluta. Ma stai il video? Ehi! E devo sempre iniziare il video così, no? Ma stai facendo il video? Bravo! Allora, finalmente si ritorna in viaggio. Dove stiamo andando, Luca? Ma posso guidare così col casco così? No, non lo so, se perché non è buono. Stiamo andando a Sperlonga. Ma che stai dicendo? Io parto così, va bene? Stiamo partendo da Varca? Puro! Frate, sto squagliando. Vada, vada. Ah. Che cazzo è passato? Oh, una bella camminata, fa un buchino di caldo. Ma poi io dietro la schiena sto sudando. Ma no, che è passato? No, dall'altra parte, vedete? Che campi campesti! Ancora a fare l'amore! Comunque oggi mi devo cambiare sto casco perché non posso girarmi con la testa. Ovviamente la forza del vento talmente che è forte e il casco è una merda, mi tira la testa, capito, troppo a destra e a sinistra. Cretino! Tu tiri la GP e cacchio cazzo! E il casco è una merda, fratello, certo. Il casco è una merda! E cacchio, e pupù! E pu! Così vi voglio. Ma mo si deve andare a 50 all'ora, tipo? Ma 50 serio? Oh no! Mamma mia! Ma l'hai visto? Sumo scema la maronna. Mi stai prendendo in culo, figlio. Queste secondo te che fabbriche, che anni erano? Anni 80? Anni 70-80, Ah, pure il villaggio Coppa, la vai giù, c'era. No, ma che si dice che praticamente il villaggio Coppa era la Miami di Napoli. Negli anni 50? Anni 70, pure anni 70. Grazie! Ma Muttarella o Muttarella? Ah, Muttarello! Guarda Muttarello! Oh! Ma. No, Chilo Luca gli manca un po' il KTM perché capi qualche penna la vorrebbe fare. Frate, aiuto, io mi sono fermato a fianco. 3, no 1, 3. Ragazzi, ho paura, mi stanno guardando due cani. Voglio. Non ho fatto niente. Tutti e tre mi stanno guardando. Che paura! Bello. E vai. Sì, sono pronto! Sì! Andiamo! Passiamo insieme. Pronto? Oh,
Siamo arrivati a Formia. Che bella. Quasi sembra Napoli comunque. Guarda, che la bacia vede proprio Bacoli. Pezzoli. E ma ci fermiamo a Gaeta per mangiare. Consumi più benzina per venire a Bacala a Vaccatura. Che fa la Vaccatura a Formia. Mamma mia, mamma mia. Mamma mia. Mamma Carmen, frate. Mamma mia, quando è 09. Mamma mia, frate. Che la giornata che Alberto, mamma mia, frate. Abbiamo consumato un cofano. No, perché io avevo solo 3 tacche quando partì. Poi ho fatto il pieno e io ho 6 tacche. Sono tornato a casa il pomeriggio e ho trovato 3 tacche. Mamma mia, frate, mamma mia. Ma tu devi dire che a me romano ci segui un mano Alberto, che ogni tanto le mi aspettava. Perché se no, se... Oh my god! Wow! Mamma mia. Che cosa è stato quel rumore? Ti puzzato. Caro, Non dico. la targa sicuro. Ho sentito un tum. Fammi toccare un po' che stavo dicendo. Ma è struzza, un singhiozzo sul carburatore. E niente, sta chiuso, quindi mo andiamo, cerchiamo di mangiare qualcosa. Ma dove andate? Oh, vabbè, ma tu mangi che va? No, frate. Ah sì, guarda che mi fa la questione, bravo. Sto che babaro là, facciamo fare tutto questo e che babaro. No, io sto a passare così. Tu stai a posto, eh? I wrote this song to remind me of you, of the time we spent together, laughing and sharing everything. I want this song to remind you of happy days. Allora, comunque, direzione panoramica. Abbiamo mangiato, abbiamo ruttato e ora stiamo andando al Belvedere.
Però che abbiamo fatto? Siamo allungati. Ci siamo allungati. Ci siamo fermati a Gaeta per mangiare qualcosa. Giusto? C'ero anche io. No, sto spiegando. Ah no, perché tu mi stai raccontando a me. Lui si è mangiato un mezzo tramezzino. Io mi sono mangiato un mezzo tramezzino con un bel kebab. Poi abbiamo detto, vabbè, ma che fai? Andiamo a Sperlonga, però a Sperlonga ci sta un panorama. Abbiamo detto, vabbè, andiamoci a vedere questo panorama, può essere bello. E ci siamo trovati in questa valle. Perché in questa valle ne vale la pena. Mamma mia. Vabbè. Grazie mille. Più giù, più giù, più giù. Scusa.